la nebbia agli irticolli piovigginando sale e sotto il maestrale urla e biancheggia il mar ma per le vie del borgo da ribollir detini va l'aspro odor dei vini l'anime a rallegrar gira su ceppi accesi lo spiedo scoppiettando sta il cacciator fischiando sull'uscio a rimirar tra le rossastre nubi stormi d'uccelli neri come esuli pensieri nel vespero migrar grazie